crocette. Signorta e per fa che vediamo il tuo amore. A te guardiamo, Redentore nostro, a te speriamo, gioia di salvezza, fa che dobbiamo gran perdono. Signore, ascolta, Padre, perdona, fa che vediamo il tuo potere. Ti confessiamo ogni nostra colpa, riconosciamo ogni nostro errore e diamo tuo amore e perdona, vediamo nel nome del Figlio, della mia nome e del Signore Gesù. Sì, di voi, i fratelli e sorelle, oggi ci fa sentire la Pasqua più vicina che mai, mistero d'amore incommensurabile. Gesù per i nostri peccati, per la nostra azione, Gesù morto e risorto per la nostra comune. Signore, aumenti la nostra fede, abbiamo bisogno di questo per poter capire e gustare questo amore del Padre versato sul mondo per la nostra redenzione, per celebrare degnamente questa Eucaristia. Ci soccorra la sua donna. Insieme confesso a Dio Onnipotente, voi fratelli e sorelle, che ho vocato colpa. Dona a noi che nelle prove della vita partecipiamo alla sua passione, la fecondità del seme che muore per essere un giorno accolti come messe buona nella tua casa, per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli.
Dal libro del profeta Geremia. Ecco, verranno giorni, oracolo del Signore, nei quali con la casa di Israele e con la casa di Giuda concluderò un'alleanza nuova. Non sarà come l'alleanza che ho concluso con i loro padri. Alleanze hanno infranto, benché io fossi loro Signore, oracolo del Signore. Questa sarà l'alleanza che concluderò con la casa di Israele dopo quei giorni, oracolo del Signore. Porrò la mia legge dentro di loro, la scriverò sul loro cuore. Allora io sarò il loro Dio ed essi saranno il mio popolo. Non dovranno più istruirsi l'un l'altro, dicendo: conoscete il Signore, perché tutti mi conosceranno, dal più piccolo al più grande, oracolo del Signore, poiché io perdonerò la loro iniquità e non ricorderò più il loro peccato. Parola di Dio. Crea in me, o Dio, un cuore puro. Pietà di me, o Dio, nel tuo amore, nella tua grande misericordia, cancella la mia iniquità. Lavami tutto dalla mia colpa, dal mio peccato rendimi puro. Crea in me, o Dio, un cuore puro, rinnova in me uno spirito saldo. Non scacciarmi dalla tua presenza e non privarmi del tuo Santo Spirito. Rendimi la gioia della tua salvezza. Sostienimi con uno spirito generoso. Insegnerò ai ribelli le tue vie e i peccatori a te ritorneranno. Dalla lettera agli Ebrei. Cristo, nei giorni della sua vita terrena, offrì preghiere e suppliche con forti grida e lacrime a Dio che poteva salvarlo da morte e, per il suo pieno abbandono a Lui, venne esaudito. Pur essendo figlio, imparò l'obbedienza da ciò che patì e, reso perfetto, divenne causa di salvezza eterna per tutti coloro che gli obbediscono. Parola di Dio. Lode e onore a te, Signore Gesù. Lode e onore a te, Signore Gesù. Se uno mi vuole servire, mi segua, dice il Signore, e dove sono io, là sarà anche il mio servitore. Lode e onore a te, Signore Gesù. Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo, tra quelli che erano saliti per il culto durante la festa, c'erano anche alcuni greci. Questi si avvicinarono a Filippo, che era di Betsaida di Galilea, e gli domandarono: Signore, vogliamo vedere Gesù. Filippo andò a dirlo a Andrea e poi Andrea e Filippo andarono insieme a dirlo a Gesù. Gesù rispose loro: è venuta l'ora che il Figlio dell'uomo sia glorificato. In verità,
grano caduto a terra non muore, rimane solo, ma se invece muore, produce molto frutto. Chi ama la propria vita la perde, chi odia la propria vita in questo mondo la conserverà per la vita eterna. Se uno mi vuol servire mi segua, e dove sono io là sarà anche il mio servitore. Se uno serve me, il Padre lo onorerà. Adesso la mia anima è turbata, che cosa dirò? Padre, salvami da quest'ora. Ma proprio per questo sono giunto a quest'ora. Padre, glorifica il tuo nome. Venne allora una voce dal cielo, l'ho glorificato e lo glorificherò ancora. La folla che era presente aveva udito, diceva che era stato un tuono, altri dicevano un angelo gli ha parlato. Disse Gesù, questa voce non è venuta per me ma per voi. Ora il giudizio di questo mondo è fatto, ora il principe di questo mondo sarà gettato fuori. E io, quando sarò innalzato da terra, attirerò tutti a me. Diceva questo per indicare di quale morte doveva morire. È parola del Signore. Miei fratelli e sorelle, mancano solo 7 giorni all'inizio della settimana santa, la grande settimana pasquale. Tutta la Chiesa in ginocchio adora il mistero della Pasqua di Gesù, morto per i nostri peccati e risorto per la nostra riconciliazione con il Padre. È proprio così che Paolo, scrivendo ai fratelli di Roma, indica l'immensità di questo mistero d'amore di Gesù per l'umanità. Secondo le indicazioni di Giovanni, Gesù si trova a Gerusalemme dopo aver fatto il suo ingresso messianico per la ultima Pasqua della sua vita. Alcuni proseliti greci presenti a Gerusalemme per le celebrazioni della Pasqua, presi da ammirazione per quanto hanno sentito di Gesù, hanno ascoltato di quello che si dice di lui, chiedono a Filippo, un apostolo di Betsaida di Galilea, chiedono a lui, noi vorremmo vedere Gesù. Filippo passa parola a Andrea, fratello di Pietro, Simone, e insieme vanno a dirlo a Gesù. Gesù, sempre compiacente con quanti lo vogliono ascoltare, risponde loro come se non ci fosse più tempo per quell'incontro e dice loro, è venuta l'ora che il Figlio dell'uomo sia glorificato. Così mentre i giudei lo vogliono morto, altri cercano Gesù con immenso interesse. Ma è arrivata l'ora della tanto attesa per Gesù, ma insieme tanto dolorosa. In verità vi dico, se il chicco di grano caduto per terra non muore, rimane solo, ma se
segreto di quest'ora misteriosa che vede Gesù immolato sulla croce. Gesù tuttavia non delude coloro che lo vogliono incontrare e svela loro qualcosa di intimo che riguarda la sua missione, inviato del Messia del Padre. Egli salverà gli uomini consumandosi come un chicco di grano, scomparendo nella terra per diventare principio di vita nuova. È venuto tra noi per questo. Gesù così rivela ai greci non solo il mistero della sua missione, ma anche il mistero della nostra vocazione, che è quella di seguire Gesù, donandosi agli altri come lui ha fatto. Se uno mi vuole servire, mi segua, e dove io sono, anche lui sarà come mio servitore. Quando poi io sarò elevato a terra, attirerò tutti a me. Gesù sarà appeso alla croce, ma questa sua elevazione corrisponde per lui a qualcosa di grande. Gesù sarà innalzato sul mondo perché tutti vedano e capiscano il valore e la grandezza dell'amore del Padre, e chi crederà avrà salvezza. Chi crederà. Ma il fatto di essere esaltazione non toglie alla morte di Gesù tutto il suo orrore, tutta la sua difficoltà. Per questo Gesù esprime il suo turbamento all'avvicinarsi di questo momento terribile. Gesù dice: adesso l'anima mia è turbata, che cosa devo dire? Padre, salvami da quest'ora. No, ma proprio per questo sono giunto a quest'ora. Padre, glorifica il tuo nome. Che cosa vorranno dire queste parole? Padre, Padre, con il tuo amore mostrati presente, donando il figlio tuo. È un dramma per Gesù indicibile, una morte così crudele, così infamante sulla croce, spaventa anche lui. L'umanità di Gesù trema davanti a tanto dolore, ma Gesù supera questo momento drammatico consegnandosi in mani del Padre, e il Padre accoglie la preghiera di Gesù e condivide il suo sacrificio di piena obbedienza al Padre. Tutto ciò, dice Giovanni, comporta la condanna del mondo. Il mondo ostile a Gesù è stato giudicato e condannato insieme al maligno con tutta la sua seduzione. Dall'alto della croce Gesù consegna al Padre il suo spirito e insieme la sua missione compiuta, e il Padre accoglie il Figlio quale unico vincitore del suo amore. Miei fratelli, siamo davvero molto vicini ormai alla Pasqua. C'è bisogno di prepararsi. Domenica prossima inizieremo la settimana santa. Dio conceda alla sua Chiesa e a tutti noi che crediamo una fede vera. Abbiamo bisogno di credere che la Pasqua di Gesù è per noi,
che la Pasqua di Gesù è tempo di grazia per tutti e così potremmo meritare quella gioia vera che Gesù ci ha meritato con la sua morte e con la sua risurrezione. Facciamo la professione degli apostoli, simbolo degli apostoli. Io credo in Dio Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, quale, concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi, terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, siede alla destra. E il suo regno. Fratelli e sorelle, Dio Padre ha scritto la sua legge nell'intimo dei nostri cuori. Con gratitudine gli chiediamo la grazia di essere sempre dei figli fedeli. Chiediamo con fiducia, Signore, ascolta la nostra preghiera. Signore, ascolta la nostra preghiera. Per i vescovi, i presbiteri, i diaconi e i catechisti, parlino dell'amore di Dio verso tutti i suoi figli e presentino con purezza il Vangelo di Cristo, nel quale la vera gloria passa dalla croce. Preghiamo. Per i responsabili delle nazioni e dei popoli della terra, la loro ricerca della giustizia e della pace sia sempre ispirata dalla sapienza del Vangelo. Preghiamo. Per coloro che non credono in Gesù Cristo e nel suo Vangelo, possano incontrare dei cristiani nei quali risplendano la bellezza e la speranza della gioia pasquale. Preghiamo. Per il nostro arcivescovo eletto, Monsignor Riccardo, animato da sincero amore, affronti con coraggio il nuovo compito che lo attende. Preghiamo. Per l'arcivescovo Andrea Bruno, il suo ministero fra noi porti ancora frutto e sia sostenuto dalla vicinanza e dalla preghiera di tutti. Preghiamo. E per la nostra comunità, i suoi pastori, coloro che vivono nel servizio di Cristo e dei fratelli, accettino di percorrere la via della croce e di morire a se stessi come il chicco di grano per poter dare frutti di carità. Preghiamo. Dio nostro Padre, questa è la nostra preghiera. Per salvarci il tuo Figlio unigenito ha accettato di cadere in terra e di morire per noi. Te lo chiediamo per Gesù Cristo, nostro Salvatore.
Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra, del lavoro dell'uomo, lo presentiamo a te perché diventi per noi cibo di vita eterna. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dell'uomo, lo presentiamo a te perché diventi per noi bevanda di salvezza. Umili e pentiti, accoglici, o Signore, ti sia gradito il nostro sacrificio che oggi si compie dinanzi a te. Pregate, fratelli e sorelle, perché questa nostra famiglia, radunata dallo Spirito Santo, possa offrire il sacrificio gradito a Dio Padre Onnipotente. Dio Onnipotente, esaudisci la nostra preghiera e dona ai tuoi fedeli che hai illuminato con gli insegnamenti della fede di essere purificati dalla forza di questo sacrificio per Cristo nostro Signore. Signore sia con voi, in alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona, giusta, nostro dovere, fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente, l'Eterno. Vero uomo come noi, egli pianse l'amico Lazzaro, Dio eterno lo richiamò dal sepolcro, egli stende a tutta l'umanità la sua misericordia, con i santi misteri ci fa passare dalla morte alla vita. Per mezzo di lui ti adorano le schiere degli angeli e dei santi e contemplano la gloria del tuo volto. Al loro canto concedi, o Signore, che si uniscano le nostre voci nell'inno di gloria. Santo, Santo, Santo il Signore, Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Veramente santo sei tuo Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete
mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, preso il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete, bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. È mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza. Ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza, a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo. Lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa, diffusa su tutta la terra e qui convocata nel giorno in cui Cristo ha vinto la morte e ci ha resi partecipi della sua vita immortale. Rendila perfetta questa tua Chiesa nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, da uno, presbiteri, diaconi e tutte le persone a te consacrate. Ricorda della speranza, nella tua misericordia ricordati di tutti i defunti, ammettili alla luce. Ti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna, sia Madre di Dio, San Giuseppe, suo sposo, gli apostoli, i martiri e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Come figli che credono nell'amore del Padre, preghiamo insieme. Padre nostro che credi, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno. Dacci oggi il nostro pane. Liberaci, Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati ma alla fede della tua Chiesa, donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi
vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia con tutti voi. Agnello di Dio, Che toglie i peccati del mondo. abbi pietà. Agnello di Dio, togli i peccati del mondo. Ecco Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. Corpo e sangue di Cristo mi guardino per la vita eterna. Canto numero 409. Noi crediamo in te, o Signore, noi speriamo in te, o Signore, noi amiamo te, o Signore, tu ci ascolti, o Signore. Sei con noi, Signore, sei con noi. Nella gioia tu sei con noi, nel dolore tu sei con noi, tu per sempre sei con noi. Noi cerchiamo te, o Signore, noi preghiamo te, o Signore, noi cantiamo a te, o Signore, tu ci ascolti, o Signore. C'è chi prega, Signore, vieni a noi. C'è chi soffre, Signore, vieni a noi. C'è chi spera, Signore, vieni a noi. O Signore, vieni a noi.
Preghiamo. Dio Onnipotente, fa che rimaniamo sempre membra vive di Cristo, noi che comunichiamo il suo corpo e al suo sangue, egli vive e regna nei secoli dei secoli. Benedizione del tempo pasquale. Benedici, o Signore, il tuo popolo che attende il dono della tua misericordia e porta a compimento i desideri che tu stesso hai imposto nel suo cuore per Cristo nostro Signore. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Dimenticavo 2 avvisi. Ogni venerdì di Quaresima il santuario continua la celebrazione della Via Crucis. Oggi in Duomo alle 10:30 Don Michele Sibau, cappellano per 5 anni nella parrocchia di Gemona, darà il suo saluto perché trasferito in altra parrocchia come parroco. Lunedì 18 marzo alle ore 20:15 presso la sala Don Gastone, alle ore 20:15 a Gemona, riscopriamo il battesimo, un incontro rivolto a genitori, padrini, madrine e a tutti i fedeli interessati a riscoprire il proprio battesimo. Il Signore sia con voi, la benedizione l'abbiamo data a tutti, buona giornata e buona domenica. Adeo Vergine saludi, come l'agno l'angeio, Adeo plene d'ogni grazie, il Signore con voi, daimi une cialade, con quel voli plen d'amore, o gran Maria Immacolate, o colombe dal Signor, viene l'alme mattutine, viene un agnol dal Signor, ma vo Vergine divine, vosse spiele Signor, o chiare mari, con quel vuestri biel bambin, ch'io lo